Nuggio l'ave ancora visti i banni Caleddu Ma poi Torniamo, vero? E promettetemi come portati Stavota si Come facesti Una bedda improvvisata Avevo vedere che pacienza c'aveva Do giovinotto Non si incazzava per niente E quando ci ferriavano le scatole Mi lasciava l'ibria di toccare E non faceva manco un'umosione Io che conosca roba Mi scialava di maniare Per vedere se erano di buona qualità E quando finiai visti tutti i cosi Mi spostai dall'altro riparto E cavo dall'occhio Visti chieddu senza c'atari Adacio, adacio Si sistemava i mutanni E si mettì le scatole a posto Caleddu Ne farei du travaglio Ci vuole una pacienza E voi Non poterio fare Di sicuro Alla prossima